L'elmo Accidenti a quell'elmo! Presto diventerò imperatore della Cina. Ora basta con questa storia! Ehi la! Migalli! Oh no! Non preoccuparti, principessa. Ti aiuteremo. No! No! Sono qua. Carica! Oh no! Buonanotte signor, so tutto io Buonanotte signor, ho un nuovo migliore amico Buonanotte signor, mangia verdure Oh che buone le verdure, che buone